tanti anni ho conosciuto molte persone che provenivano da altri paesi, donne, uomini e bambini. C'è chi li chiama extracomunitari, stranieri, gli altri, quelli che ci rubano il lavoro, clandestini, i no maiale e via così. Per me sono semplicemente persone con i loro nomi e cognomi, ognuna con la propria storia, il proprio vissuto, le proprie speranze e i propri bisogni. Portatori, prima di tutto, di dignità. In Italia vige una normativa razzista che non riconosce diritti e pari opportunità per i cittadini di origine straniera. Due dei miei figli sono originari del Congo e hanno il permesso di soggiorno. Ho vissuto in prima persona il dramma della legge sull'immigrazione e sulla cittadinanza. So cosa vuol dire compilare complicatissimi moduli, fare le file disumane in questura, so cosa significa vivere con il rischio della clandestinità. Più del 10% dei cittadini bolognesi sono di origine straniera. Buona parte di questi sono i figli dell'immigrazione. Bambini e giovani che nati e cresciuti in Italia vengono considerati stranieri dalla legge e che a 18 anni rischiano la clandestinità. Bologna deve quindi supplire con determinazione alle carenze normative nazionali e fare in modo di garantire nel proprio territorio pari opportunità di istruzione, di cura, di lavoro, di alloggio e anche di accesso alla cultura, alla politica, alle professioni per i cittadini stranieri. Questo significa cittadinanza. E per abbattere i razzismi e contrastare stereotipi, basta ripartire dalle migliori pratiche già in atto. Fortunatamente nella nostra città la pratica sociale è andata spesso più avanti della politica. Nonostante un clima di insofferenza, di paura e di insicurezza, nelle scuole, nei parchi, nelle piazze, nei condomini, le persone si incrociano, si conoscono, si aiutano, favorendo un senso di appartenenza e quindi di cittadinanza, a volte sorprendente. La bolognosità passa ormai anche da chi ha tratti somatici diversi, da chi ha nomi e cognomi non italiani. È anche per questo che sono orgogliosa di essere cittadina bolognese.